Di Bruno Mancini. Da Erotismo sì di Bruno Mancini, il brivido più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno. Una mano gingilla tra i riccioli, accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo. Ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo. A volte un sorriso ferma del tutto il tempo ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva. Un attimo e tu già mostri avvinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brivido più lungo. Ora leggeremo Equivoco. Scioglie le trecce finte, la nuova Giulietta, da rimmel bizzarre, targata oggi, domani. Fascinosa di anni attesi, muove passi decisi la nuova Beatrice, mostra le ciglia finte, le sue più belle, lacche rosse. Fascinosa, in anni attesi, tesse più reti di parole, Penelope, regina, Barbara, curve da rugby, taglio a spazzola, lampi aggressivi, fascinosa per anni di donne. Provoca la tua tristezza, la nuova Silvia, dalla cassa di un grande magazzino, con le cose di un grande magazzino, anche l'aria condizionata, fascinose sono le altre. Attacca il tuo sesso, nuova diva Cleopatra, lucide labbra Laila. Pube rasato, fascinosa per anni spesi,
La bella schiera di colpo, le maschere antiche, sui trucchi di pace del viso annoda le dita in attesa, assente. La bella giostra ferma la ruota per un altro giro. Il grido è uguale. Avanti il prossimo. Uno stralcio da un racconto di Bruno Mancini, L'estate con la parrucca, parte prima, capitolo primo. Così venne settembre. Nell'aria immota torreggia l'agonia del sole. Qualcuno, forse lei, mi disse: Chi sei? Io sono Bruno, risposi. Qualcuno mi disse: Sei vivo? Risposi, forse un giorno ancora. E una turba di sogni, illusioni, affetti impossibili, informi, disumani, mi trapassò nell'ozio. Io aspettavo che l'orologio di una chiesa suonasse quell'ora e poi entravo. Il viale. Il portone, le prime due serie di scale, il terrazzo, ancora più su, e poi la vedevo, immobile, dietro l'angolo della vetrata. Ed allora, Dio, era magnifico, era tutta la vita. Ferma. Vicino al muro, nella penombra che non riusciva a nasconderle il sorriso. Serena agitazione, paurosa gioia, amore, sfrenato, possessivo, illimitato, superbo e candido sentimento di bellezza. Lì potevo far di lei una schiava, una misera schiava, invece la veneravo dea dei miei pensieri. Potevo carbonizzarle l'anima al fuoco acerbo della mortale indifferenza e la incoronavo sogno della mia vita. Potevo spogliarla di tutto, anche del desiderio di tentare di nuovo una vita, e ponevo nelle sue bianche mani gli anni passati, i giorni presenti e tutti gli istanti futuri, ed ho impresso sul suo petto la gioia di amarla mentre i suoi occhi erano parole d'eterno.